Buongiorno i titoli. A Messina è scoperta un'organizzazione ombra infiltrata nei grandi appalti pubblici. Nell'inchiesta un imprenditore già condannato per mafia che si aggiudicava fondi attraverso fatture false per opere non a norma. 12 le misure cautelari, 6 gli arresti. Stangata sui biglietti dei traghetti per raggiungere le isole minori, aumenti del 18% dal lunedì 10 agosto. La denuncia di Federalberghi, decisione inaccettabile. A Palermo torna l'emergenza rifiuti, i cumuli di spazzatura invadono strade e marciapiedi. Tra carenza di personale alla RAP, ferie estive e polemiche per l'aumento della Tari e delle multe, cresce il malcontento dei residenti. Caldo record, siamo stati a spasso per Catania e per chi è in giro e caccia alle zone d'ombra, alle fontanelle e ai negozi climatizzati. Per gli spettacoli, attesa per il live di Salmo il 9 agosto, la Villa Bellini ospiterà una notte di rap, energia e spettacolo. Calcio, allenamento mattutino oggi per il Catania Norcia, si lavora in vista del match di Vicenza di sabato con una certezza, la difesa a 4. In gruppo anche il nuovo acquisto per Rotta. È ufficiale, Gabriel Strefezza è un nuovo calciatore del Palermo. Strefezza sta già volando verso l'Australia per aggregarsi ai suoi nuovi compagni impegnati nel tour estivo in Australia. Eccoci, buongiorno, benvenute e benvenuti. E dunque scoperta un'organizzazione capace, secondo la direzione distrettuale antimafia di Messina, di infiltrarsi nei grandi appalti pubblici, gestire illegalmente cantieri e subappalti e riciclare il denaro attraverso false fatturazioni. Al centro dell'inchiesta un imprenditore già condannato per concorso esterno in associazione mafiosa. 12 le misure cautelari e 6 gli arresti. Sentiamo Desiree Ferlito. Le imprese vincevano gli appalti, ma i lavori finivano di fatto nelle mani della mafia. Al centro dell'inchiesta della direzione distrettuale antimafia di Messina, che ha portato i carabinieri del nucleo investigativo a eseguire 12 misure cautelari, c'è Francesco Scirocco, un imprenditore di 61 anni già condannato in via definitiva per mafia e vicino al clan dei Barcellonesi. Gli indagati sono accusati di aver costituito un'associazione per delinquere finalizzata a gestire la fase esecutiva di importanti appalti pubblici, come il Consorzio Autostrade Siciliane, CAS, l'Ufficio regionale del Genio Civile di Trapani, il Comune di Brolo. L'indagine nasce dalla denuncia nel 2021 del rappresentante di un consorzio di impresa. Durante un sopralluogo in un cantiere per lavori di difesa della costa aveva notato la presenza dell'imprenditore messinese Scirocco, che pur non avendo alcun ruolo ufficiale impartiva indicazioni nel cantiere. Secondo gli investigatori il sistema era semplice quanto efficace. Le imprese che si aggiudicavano formalmente i lavori li affidavano poi illegalmente a una vera e propria organizzazione ombra che metteva a disposizione operai, mezzi e attrezzature, controllando di fatto l'esecuzione delle opere. Ma secondo gli investigatori il sistema non serviva solo a controllare gli appalti. Per ridurre i costi e aumentare i profitti sarebbero stati utilizzati materiali non conformi, impianti di illuminazione diversi da quelli previsti nelle gallerie, materiali di qualità inferiori sui cavalcavia e manodopera irregolare, con possibili ricadute anche sulla sicurezza. Per ripulire il denaro, l'organizzazione avrebbe inoltre utilizzato un sistema di false fatturazioni per forniture di carburante mai effettuate. In arrivo una stangata sui biglietti dei traghetti per raggiungere le isole minori. Aumenti del 18% da lunedì 10 agosto. La replica di Federalberghi che ritiene la situazione inaccettabile. Sentiamo il servizio di Orazio Longo. €1 in più per i residenti e anche 4 per i turisti, a tratta. Raggiungere le isole minori sarà più caro dal 10 agosto, annunciato l'aumento del 18% dei prezzi dei biglietti dei traghetti. La comunicazione è stata inviata dalla società di navigazione siciliana, secondo cui l'aggiornamento del listino si è reso necessario a causa dell'aumento dei costi operativi, in particolare del carburante, e dell'assenza di misure di sostegno per il settore. Questo significa che se ad esempio oggi per raggiungere Lipari da Milazzo spendiamo da turisti €27, lunedì
Lunedì ne spenderemo più di 30 solo ad andare. Se fossimo residenti ne pagheremmo quasi 6 a fronte degli attuali 5, sempre a tratta. I rincari interessano sia i passeggeri sia il trasporto dei veicoli. Inaccettabile, secondo Federalberghi Isole di Sicilia. Riteniamo che il presidente Schifani, l'assessore Arricò e il ministro Salvini debbano intervenire prontamente per sterilizzare questo aumento. Abbiamo inviato una PEC formale nella giornata di ieri perché si tratta di servizi pubblici che garantiscono la continuità territoriale e la mobilità dei cittadini delle isole minori. Intanto da Porto Empedocle il Costanza primo traghetto di proprietà della regione siciliana, molla gli ormeggi per la sua prima traversata notturna alla volta di Lampedusa. In grado di trasportare fino a 1000 passeggeri e 200 autovetture, da subito in servizio permanente per un collegamento quotidiano con i residenti delle Pelagie, lavoratori pendolari e turisti. Camera ardente aperta al Policlinico di Messina per Alessandra Frazzica, la più giovane vittima della tragedia del crollo di Pistunina. Venerdì l'ultimo saluto al Duomo, proclamato per i funerali il lutto cittadino. Intanto proseguono per il 7° giorno le ricerche dei 2 dispersi e l'inchiesta sulle cause appunto della tragedia. Roberta Lunghi. È stata aperta nella cappella del Policlinico Universitario Gaetano Martino di Messina la camera ardente per Alessandra Frazzica, la più giovane delle vittime del crollo della palazzina di Pistunina. La direzione dell'azienda ospedaliera universitaria ha messo a disposizione la cappella per consentire ai familiari, amici e cittadini di raccogliersi in un momento di preghiera e di dare l'ultimo saluto alla 21enne. I funerali della giovane, che lavorava nel bazar cinese e studiava all'Università di Messina, saranno celebrati domani alle 16:30 nel Duomo. Per l'occasione il sindaco Federico Basile ha proclamato il lutto cittadino. Le prime autopsie hanno accertato che Alessandra Frazzica è morta sul colpo a causa delle gravissime lesioni riportate nel crollo. Per Carmelo Leone saranno invece necessari ulteriori esami per chiarire le cause del decesso, mentre proseguono gli accertamenti sulle altre vittime recuperate. Intanto continuano senza sosta le operazioni di ricerca tra le macerie dell'edificio crollato nel rione Pistunina. Per il 7° giorno consecutivo vigili del fuoco e squadre di soccorso sono impegnati nel tentativo di individuare gli ultimi 2 dispersi, Santino Magazzù, marito di Rosa Leone, e il collaboratore domestico Lairu. Finora sono 4 le vittime recuperate. Parallelamente proseguono anche le indagini della procura per ricostruire le cause del crollo. È stato interrogato Pasquale Dalì, l'imprenditore edile indagato per omicidio colposo plurimo e disastro colposo, che ha ribadito di trovarsi sul posto esclusivamente per verificare alcuni pilastri e di non avere ancora avviato alcun intervento. Ero lì casualmente, sono una vittima, ha dichiarato agli investigatori. A Palermo torna l'emergenza rifiuti, i cumuli di spazzatura invadono strade e marciapiedi anche nel cuore del centro storico, proprio mentre la città è attraversata da migliaia di turisti. Tra carenza di personale, ferie estive e polemiche per l'aumento della tari e delle multe, cresce il malcontento dei residenti. Marco Gullà. Palermo torna a fare i conti con l'emergenza rifiuti proprio nel periodo clou della stagione turistica. Discariche a cielo aperto anche nel cuore del centro storico, mentre la raccolta differenziata continua a faticare a decollare. Tra carenza di personale e turni di ferie, la RAP non riesce a far fronte all'emergenza. Il risultato è quello che vedete in queste immagini. Ci troviamo nel cuore del centro storico, lungo un percorso attraversato ogni giorno da migliaia di turisti. Io vorrei capire qual è la motivazione per cui questi carrellati in totale stato di abbandono abbiano sostituito i carrellati precedenti, ovvero sì, i contenitori RSU precedenti. Questi carrellati vengono utilizzati in maniera impropria e la RAP con il suo servizio li svuota e li lascia là, ma qua non c'è nessuna raccolta differenziata, qua è tutto facoltativo, chi vuole mette il sacchetto. Intanto l'aumento della Tari, la tassa sui rifiuti e le sanzioni elevate grazie alle fototrappole alimentano il malcontento dei cittadini. L'emergenza riguarda anche la scuola Perez Madre Teresa di Calcutta, dove da anni l'ingresso dell'istituto è spesso ostruito dai cumuli di spazzatura. A poco più di un mese dall'inizio del nuovo anno scolastico, insegnanti e famiglie chiedono un intervento definitivo nella speranza che il problema venga finalmente risolto. Mi auspico che a meno di un mese dall'inizio dell'anno scolastico questa problematica venga risolta e che si possa ritrovare un ambiente ordinato e decoroso per gli alunni e tutti coloro che insegnano nell'istituzione scolastica, nonché i residenti.
Caldo record in Sicilia oggi a Catania, dove siamo stati, appunto abbiamo visto che caccia alle zone d'ombra per chi è in giro, soprattutto anche alle fontanelle e ai negozi climatizzati. Tonino De Mana. 27 bollini rossi su 27, record in Italia, tutte le città monitorate sono alle prese con l'ondata di caldo e noi siamo in via Etnea a dimostrazione di quanto detto, che la gente sfugge alla calura o quantomeno cerca di farlo, sono i marciapiedi. Alla mia destra il marciapiede al sole praticamente deserto, dall'altra parte il marciapiede all'ombra e come potete vedere ben affollato. Infatti vado dopo lì dentro, nell'aria condizionata. E caccia aperta alle zone d'ombra, alle fontane e ai negozi climatizzati. Chi si avventura all'aria aperta cerca disperatamente rimedi per resistere all'afa. A Catania, passaggio obbligato a Villa Bellini, ma anche sotto gli alberi il caldo e l'umidità si fanno sentire. Più che camminare si vaga ed allora anche un ventaglio può essere fedele alleato. Dà un po' di sollievo, un minimo, però ci fa respirare un pochino. E poiché c'è caldo per tutto il giorno, lei sta tutto il giorno così oppure? No, dove c'è un'aria verde così cerco di riposare il braccio. Visto che la signora si è stancata a usare il ventaglio, lei sta da buon galantuomo. Faccio da galantuomo, da cavaliere. Sono ore, specie quelle centrali del giorno, difficili da affrontare perché il sole picchia, ma il caldo non ferma l'entusiasmo di questi ragazzi, in questo caso in attesa da ore per il concerto di Shiva. Residenti e turisti passeggiano in via Etnea, naturalmente nel marciapiede all'ombra. Caldo, sono sudato dappertutto. Per fronteggiare l'emergenza caldo i soliti rimedi: bere tanta acqua, consumare cibi leggeri, evitare di uscire tra le 11 e le 18. Consiglio specie rivolto agli anziani. Le vale perché esce? Esce perché fai in giro? Una cosa da non fare: correre sotto il sole a picco, rigorosamente sconsigliato, almeno in questa torrida estate. Restiamo a Catania per scoprire che c'è un quartiere dove il tempo sembra essersi fermato, un borgo che ricorda le medine del Mediterraneo. È la Casba di Cibali. Ci racconta tutto Adelaide Barbagallo. Strade minuscole come la suggestiva via Gelsi Bianchi si snodano tra case terrane e corti comuni. Un tessuto urbano unico, quasi un quartiere nel quartiere. È la Casba di Cibali. Un luogo nascosto, uno dei più antichi e affascinanti di Catania, un microcosmo dentro lo stesso quartiere. Questo fitto labirinto di vicoli stretti evoca l'atmosfera intima delle medine nordafricane e dei vicoli più antichi del Mediterraneo. Pochi residenti, quasi tutti, sono nati e cresciuti qui. Io avevo 86 anni che abito qua, perciò la gente di questo quartiere che non notte a correre. Il tempo sembra essersi fermato, il rombo delle auto, il caos della città non può penetrare in questa oasi di silenzio, luogo ideale per passeggiate culturali e per chi cerca itinerari urbani alternativi, spaccati di memoria della città fuori dai classici percorsi turistici del centro barocco. Alcuni di voi residenti vi siete riuniti nell'associazione Casba di Cibali, perché? Perché amiamo il nostro quartiere, lo vogliamo fare conoscere perché c'è tanto da scoprire. Oggi la Casba vive una fase di riscoperta, i murales colorano e abbelliscono le pareti dei vicoli, mentre alcune abitazioni storiche sono state ristrutturate. Attraverso eventi mirati si cerca di mantenere viva la sua memoria storica. L'associazione si occupa anche della manutenzione dello storico lavatoio pubblico di Cibali, uno dei simboli dell'identità popolare della zona. Tutto a 2 passi dalla chiassosa piazza Bonadies. Restiamo ancora a Catania, a Gravina però, con il metodo del finto carabiniere. 2 uomini sono stati arrestati, uno è posto ai domiciliari per furto in abitazione pluriaggravato. Vittima un'anziana signora contattata telefonicamente da un terzo soggetto ancora in corso di identificazione che, qualificandosi come maresciallo dei carabinieri, le faceva credere di dover eseguire urgenti verifiche sui suoi preziosi. Nel corso di un'indagine su un furto, uno dei 2 indagati, come si vede dalle immagini, si è recato nell'abitazione della signora dove, dopo essersi presentato come collega incaricato di fotografare i preziosi, avrebbe colto un momento di distrazione dell'anziana per impossessarsi dei gioielli e allontanarsi rapidamente a bordo di un'autovettura poi guidata da un complice.
Andiamo a Piazza Europa, dove incuria e inciviltà, e vi mostriamo appunto il triste volto, un tempo salotto buono di Catania. Tonino De Mana. Per il declino di Piazza Europa, un tempo salotto buono di Catania, si potrebbero selezionare diverse immagini simbolo. La caratteristica fontana a secco con gli immancabili rifiuti nella vasca, l'alloggiamento per il defibrillatore, mai arrivato, utilizzato come cestino, ovviamente traboccante, le panchine smart vandalizzate insieme al sistema che doveva servire ad irrigare le aiuole, naturalmente in sofferenza per il caldo di questi giorni. Esempi lampanti di una piazza, ostaggio dell'incuria e dell'inciviltà, dove le scene di degrado sono ormai consuetudine. Non siamo qui a puntare il dito contro nessuno, ma il nostro intento è quello di cercare di restituire decoro ad uno dei luoghi simbolo di Catania. Complice l'alto tasso di umidità e il caldo, sono in pochi ad aggirarsi in Piazza Europa, ancor meno quelli che utilizzano le panchine, tra l'altro distrutte e quindi pericolose. Idea carina, però se il risultato è che ci siano tutti questi vetri a terra poi risulta solo pericoloso, più perché è frequentato da tante famiglie, la sera succede quel che succede e poi il risultato è questo. Sono tutte le panchine in cui uno non si può sedere perché sono frammenti di vetro, bottiglie rotte, erba in tutti i posti ed è un'organizzazione sbagliata. Questo ragazzo suggerisce un'idea per fronteggiare la grande calura nelle città, magari ripensando ad una piazza diversa con meno cemento e più verde. Depavimentare, non so se è qualcosa di fattibile, non sono un ingegnere civile, ma facciamo respirare questa terra. La frescura della fontana avrebbe aiutato, ma da queste parti l'acqua non zampilla da un po'. Una breve pausa, poi andremo a Militello, dove a un anno dalla sua scomparsa si ricorda Pippo Baudo. Ad un anno dalla scomparsa di Pippo Baudo, al chiostro dei Benedettini di Militello è stato presentato il volume curato e pubblicato da Repubblica che celebra la carriera del celebre conduttore. Salvo Cona. Ad un anno dalla scomparsa di Pippo Baudo, Militello in Val di Catania ha reso omaggio a uno dei suoi figli più illustri e indimenticabili. Il chiostro dell'ex monastero dei Benedettini ha ospitato la presentazione del libro Ecco a voi, un anno senza Pippo Baudo, curato e pubblicato dalla Repubblica. L'iniziativa è stata promossa dal comune di Militello come occasione di memoria collettiva verso un cittadino indimenticabile conduttore. Un uomo che ha dato un contributo alla crescita dell'Italia dal punto di vista culturale, con una visione laica, pur essendo un cattolico democratico e avendo rispetto della Costituzione. Ha dato un'identità agli italiani e io credo che questo sia stato molto importante. Noi abbiamo fatto un bel murale, però contiamo di fare anche altro in sinergia con la famiglia. Il volume, realizzato dalla Repubblica, ripercorre i momenti salienti, le intuizioni e i trionfi di una carriera straordinaria che ha segnato la storia della televisione italiana. Una testimonianza di garbo, di professionalità, di cultura, di comunicazione e anche di impegno politico e civile, ed è questo che in qualche modo cerchiamo di trasmettere, di riproporre con questo libro. L'appuntamento al chiostro dei Benedettini è stata l'occasione ideale per riscoprire il forte legame tra il celebre conduttore e la sua terra natia, celebrando con sincero affetto colui che ha accompagnato intere generazioni di italiani. È tutto pronto a Catania per il grande live di Salmo. Il 9 agosto la Villa Bellini ospiterà una notte di rap, energia e spettacolo. Roberta Lunghi. Mancano pochi giorni al live di Salmo a Catania, il 9 agosto. La Villa Bellini è pronta ad accogliere il pubblico per una serata all'insegna di rap, contaminazioni sonore e grande spettacolo. Con la pena da decidere, la penna mia per scrivere a grilletto sensibile. È una recita di strada così orribile, non conta sei talento, conta quanto sei credibile. Quella catanese sarà la prima delle 2 tappe siciliane del tour estivo. Dopo Catania, Salmo arriverà anche al Velodromo di Palermo. Un doppio appuntamento prodotto sull'isola da Giuseppe Rapisarda Management che conferma il forte legame dell'artista con il pubblico dal vivo. I suoi concerti sono diventati un elemento distintivo della sua carriera, non semplici esibizioni, ma spettacoli costruiti su energia, impatto visivo e coinvolgimento del pubblico. Non potrei
dicono che buona metà, scriverti tutti i versi d'amore attorno a dell'ubiquità. Il live arriva in una fase importante del suo percorso artistico, i 10 anni di uno degli album più significativi della sua carriera, celebrato in Elvis Back 10 Years Later, che contiene anche il singolo Crackers, che racconta ancora una volta l'identità di Salmo attraverso una scrittura diretta e un'estetica essenziale. Ora l'attesa è tutta per Villa Bellini, domenica 9 agosto alle 21:30. Il pubblico catanese è pronto a vivere una notte di musica e spettacolo. Amici trasparenti nel conflitto di interessi, odio le culture e musica, come che andate in giro nudi sotto la tunica. E picco destino, tu mi sa, non sai suonare la tua tipa, il culo a mandolino. Non eri tu quello che giudica, bacia tutti come giura, vivi nella paura, vedi massoni nel triangolo. Ci fermiamo, una breve pausa alla pagina dello sport con il calcio e le ultime del calciomercato e poi anche l'allenamento mattutino di oggi del Catania a Norcia. Siamo al calcio, allenamento mattutino oggi per il Catania a Norcia, si lavora in vista del match di Vicenza di sabato con una certezza, la difesa a 4. In gruppo anche il nuovo acquisto Perrotta. Marco Carli. Solo sedute mattutine, prettamente tattiche, quella già svolta e quella fissata per la mattinata di venerdì. Sarà l'ultima prima della partenza per Vicenza e rappresenterà anche la fine del proficuo lavoro in terra umbra. Dopo la partita di Coppa Italia, infatti, il Catania tornerà a faticare in sede. Longo, come i giocatori e la società molto colpito per la morte del piccolo tifoso Nicolò, continua a lavorare per far assimilare i suoi principi tattici, fatti di una certezza assoluta, la difesa a 4. Poi 3 centrocampisti e 3 giocatori offensivi con 2 esterni e una punta centrale. L'alternativa è il 4-2-3-1. Insomma, i sistemi che più di tutti hanno rappresentato Longo nelle ultime stagioni. A Vicenza, Ierardi e Allegretto dovrebbero agire al centro della difesa. Sicuro Corbari, che come previsto in un centrocampo a 3 può dare molto di più e sta facendo vedere di poter essere quello di Entella. In avanti, probabile l'impiego in avvio di Lunetta e Cicerelli. In ritiro, dal pomeriggio di mercoledì c'è Perrotta, per cui è arrivata l'ufficializzazione, confermato un anno di contratto più l'opzione per il secondo, per un giocatore che porta in dote le caratteristiche che servono per la difesa di Longo. A Vicenza ci sarà anche lui fra i disponibili, qualche passo avanti anche per Di Gennaro, per cui si attende, anche alla luce del mercato, di arrivare al pieno e totale recupero. A proposito di mercato, i contatti con l'entourage di Rocchetti e con la Cremonese continuano per definire i termini di un accordo, in attesa di Noia, che dovrebbe sistemarsi presto altrove. Gabriel Strefezza è un nuovo calciatore del Palermo. L'ufficialità del club rosanero è arrivata questa mattina. Strefezza sta già volando verso l'Australia per aggregarsi ai suoi nuovi compagni impegnati nella tournée estiva a Perth. Marco Gullà. Adesso è ufficiale, Gabriel Strefezza è un nuovo calciatore del Palermo. Il club rosanero ha annunciato l'arrivo a titolo definitivo dell'esterno offensivo brasiliano dall'Olympiacos, mettendo a segno uno dei colpi più importanti dell'intero mercato di Serie B. Strefezza è pronto a raggiungere i nuovi compagni in Australia, a Perth, dove il Palermo è impegnato nella tournée estiva. Il classe 1997 arriva per colmare una delle principali lacune della rosa, quella dell'esterno destro d'attacco. Domani per il rosanero amichevole contro il Melbourne City iniziano le prove generali in vista dell'esordio stagionale in Coppa Italia contro il Lecce del 17 agosto al Barbera. Insomma, in questo momento ancora di preparazione, anche se fra 12 giorni avremo la prima partita ufficiale e bisogna cercare di mettere minuti nelle gambe. Avremo 2 amichevoli molto belle da cercare di fare al meglio per poi preparare bene, insomma, le 2 partite del 17 e del 23 che ci aspettano nel nostro stadio. Mercato in uscita, il futuro di Jacopo Segre è ancora incerto. Il Verona avrebbe messo sul tavolo una prima proposta da 750.000 euro per il centrocampista rosanero, il cui contratto è in scadenza il 30 giugno del 2027. Al momento non risultano contatti diretti tra le 2 società. A muoversi soprattutto è l'agente di Segre, al lavoro per avvicinare le parti. Ancora tutto in stand-by invece per Brunori, il suo ingaggio allontana le pretendenti. È tutto, la prossima edizione alle 19. Grazie per l'ascolto e buon pomeriggio. Entra nel mondo dell'informazione con l'app Sicilia Web. Resta sempre aggiornato con le news e le live in diretta.